Stupenda, inaspettata per questo Vice, ma stupenda GDO340, stupenda, e i ditti sono importanti Che le apparenze ingannano, prodotto italico, rosso, prodotto italico, rosso, ma racconti che ti sei fatto un prodotto italico, rosso, colori sono importanti, colori sono importanti, talvolta anche le apparenze sono importanti, ma a volte ingannano, non basta, ma basta Se questo è male, apparenza sì, perché no, ma non solo Una basta, viva la vita, tutta la vita, bella per te